La via della conoscenza La via della conoscenza attraverso Attilio M vocedellacuiete.vajano.gmail.com Una voce Che importanza ha che voi entriate nel tunnel? Le vostre menti già si esaltano e voi vi dite Sì, dentro il tunnel, fino in fondo al tunnel ed ancora E viva lo spogliarsi perché la via della conoscenza mi porta finalmente a perdermi e nel perdermi mi ritrovo E poi Che bello ritrovarsi in ciò che è cioè nella totalità e riuscire a vedere tutto come sacralità Ah, così vi perdete per ritrovarvi? Mente umana che si esalta anche nella via della conoscenza Nel tunnel non si gestisce più nulla Ci si sente continuamente attraversati E dentro quel tunnel che tritura Si viene svuotati di ogni concetto Fino a perdere tutte le certezze che si ritenevano importanti A questo punto Non si riesce più a dire viva o lo spogliarsi Questa è la via della conoscenza Che per portare l'uomo a riconoscere ciò che è Lo fa sprofondare nel grande bo Grande agli occhi di chi lo subisce Nel quale ci si ritrova in una totale impasse Che non produce né compiacimento Per un possibile passo in più Verso un miglioramento E tantomeno la convinzione di essere sulla strada giusta Per la propria evoluzione Ma anche lì la mente Non la smette di borbottare In quel bo Senza potersi almeno compiacere O senza poterlo giustificare come progetto evolutivo E quindi senza alcun senso Per quel tormento interiore Muore anche l'ultima speranza Di trovare risposte Che possono dare una giustificazione accettabile Addirittura Appaiono assolutamente atone Anche le risposte che Nonostante tutto Si continua a cercare nelle pieghe Della via della conoscenza Ed atoni Ci si sente fin dentro le emozioni Attenti però Ai possibili scherzi Della vostra mente Se vi fa credere Di averlo già provato O magari di esserne appena usciti Dubitate Perché non è quello il bo Di cui parliamo Immaginatevi Invece un'insopportabile stridore Ed un'insostenibile aridità Che avvolge tutto Ogni concetto sulla vita Ogni slancio verso il divino E che spoglia Di tutti i contenuti custoditi Gelosamente Nella propria mente Grazie a tutti i nostri spoglia